Era conosciuto e stimato in tutto il quartiere Gheorghe Suta, il 37enne rumeno ucciso a Auriago dal connazionale Georgian Beyenaru, con cui condivideva lavoro e appartamento. I vicini descrivono la vittima come una persona corretta, educata, ben integrata e di ottima compagnia. Per anni aveva abitato nella palazzina teatro dell'omicidio insieme alla moglie e al figlioletto di 4 anni. Recentemente la donna aveva deciso di tornare in Romania per un periodo con il bambino e Gheorghe aveva accolto in casa il suo futuro assassino, col quale era imparentato anche per dividere l'affitto. La procedura per regolarizzarne la presenza era già stata avviata. Gheorghe è sempre stato di una correttezza esemplare, racconta l'amministratore del condominio. Mi aveva avvertito del nuovo ospite, domandato il permesso e le informazioni per fare tutto secondo le regole, come faceva sempre. Dovevamo incontrarci la prossima settimana per la firma necessaria alle pratiche per la residenza. Ma i rapporti tra i due erano stati tesissimi fin dall'inizio, come testimoniano le numerose lamentele inoltrate dai vicini che li sentivano litigare anche a tarda notte. Diversamente dalla vittima, l'omicida non conosceva una parola di italiano e non aveva stretto amicizia con nessuno. La ruggine tra i due sembra avesse origine sul posto di lavoro, dove Suta mostrava a quanto pare un atteggiamento autoritario, mal sopportato da Beyenaru. Fino alla notte scorsa, quando dopo l'ennesimo litigio il giovane ha atteso che Gheorghe si addormentasse per tagliargli la gola nel sonno.